Sto aspettando, sì, io sto aspettando, non torno in grado di che non mi vado, ma questo è il giorno del mio fortiversario. È vero, Dino Doom, è vero, e te lo ripeto, stiamo qui per lo spettacolo. Dino Doom, è vero. Dino Doom. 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 Forma di vita senziente in avvicinamento. Oh, il varietà del massacro! Per voi che amate la violenza di qualità, ma non bramate necessariamente l'eleganza. Oh, guarda! L'ammazza mutante è qui! Stavo proprio guardando le repliche e mi chied... È un onore, Roccia! Ma calma! Grazie. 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 Un'altra onnata di creature viscite in arrivo. Ah, peccato! Che buon! No! In arrivo, altro massacro, mesami! Bombarami! Che disegna! Oh, Walker, Walker, cammini sul filo del merdoio! Valdemar! Altri mutantini in arrivo da... Oh, terribile! Occhio! Il talento è solo l'inizio! Che buon! Oh, terribile! Oh, terribile! Oh, terribile! Oh, terribile! Oh, terribile! Oh, terribile! O pericolo! Oh, terribile! Ma, Cher! Forse devi stenderti! Oh, terribile! mutanti è qui! Stavo proprio guardando le repliche! È un onore, Rocha! Ma calmati!